Buongiorno e bentornati alla Piazza Web TV. Oggi siamo con Andrea Casinato, presidente del consorzio CEV. Iniziamo, presidente, parlando di questo consorzio Energia Veneto. Di cosa si occupa? Sì, buongiorno. Il CEV, il Consorzio di Energia Veneto, è un consorzio di carattere nazionale. Abbiamo mantenuto il nome Veneto perché è partito dal Veneto, ma in realtà adesso siamo più di 1185 realtà, enti locali e case di riposo, quindi pub, e assieme stiamo cercando insomma, di creare le condizioni necessarie e sufficienti per migliorare il livello di consulenza e di servizio che possiamo dare ai nostri soci. Iniziamo dall'inizio, appunto. Enti locali e IPAB, quindi questo è il vostro target di Sì. riferimento. Cosa offrite a loro? Allora, noi non vendiamo prodotti, quindi noi non vendiamo, diamo supporto e facciamo attività di consulenza e servizi. Ci rendiamo disponibili nel supportare i comuni qualora si rendano interpreti di alcune progettazioni legate all'efficientamento energetico dei propri spazi, l'efficientamento energetico della pubblica illuminazione, qualora abbiano la necessità di sviluppare al meglio i bandi di quali si rendono interpreti per creare nuove opportunità per il territorio, e quindi diamo un supporto affinché queste gare possano essere espletate nel minor tempo possibile e con un maggior risparmio in termini sia di risorse sia di economiche. Faccio un esempio: c'è un comune che ha la necessità di sviluppare al proprio interno una misura legata all'efficientamento energetico della pubblica illuminazione. Supponiamo il caso, 3.000 punti luce, vuole efficientare il proprio territorio creando e sostituendo questi punti luce attuali, che magari sono, non so, sodio, mercurio, con una misura più efficiente dal punto di vista del consumo, quindi LED. Ha la necessità di predisporre tutto quanto necessita per fare il bando, e in questo caso il comune ha più opportunità, no? Che gli viene data dal legislatore, quella del project financing, quella della concessione, insomma. Però comunque sono misure importanti che dettano la necessità di avere un supporto legale, giuridico e soprattutto operativo nella creazione della misura necessaria per fare il bando. Quindi deve appoggiarsi, deve studiare, perché la materia legata ai lavori pubblici è molto complessa, e ha la necessità di confrontarsi con chi lo fa di mestiere. In questo caso il CEV si propone appunto di supportare a parametro zero, quindi a costo zero per l'amministrazione comunale, purché sia socio, e nel dare tutta la documentazione necessaria per poter fare il bando, quindi dalla redazione appunto del documento a seguire la gara e quindi poi in tutte le fasi successive nella rendicontazione dell'investimento. Quindi in questo caso il comune è agevolato perché deve solo scegliere assieme al CEV la misura più idonea per il conseguimento del proprio obiettivo, e per il resto si arrangia il CEV con le proprie risorse, competenze e professionalità. Pare di capire che di un supporto di questo tipo beneficiano in particolare comuni non di grandi dimensioni, dove il personale magari non è a sufficienza per gestire questo tipo di progetti, magari non ha neanche le competenze specifiche per farlo, insomma. Sì, soprattutto teniamo presente che l'80% dei nostri comuni d'Italia, quindi più di 8.000, insomma, sono medio-piccoli. Quindi noi che rappresentiamo 1 su 8, ovviamente la nostra realtà sono targate sul medio-piccolo, e cerchiamo di supportare ovviamente il funzionario pubblico nell'espletare tutta una serie di documentazioni che sono sempre più pressanti, perché oggi come oggi la burocrazia all'interno della pubblica amministrazione è veramente farraginosa, è veramente logorante, e quindi il funzionario pubblico, tra l'altro sempre sottoposto a pressioni di controllo continuo e costante con tutti gli enti
che si affacciano nella realtà diciamo dell'ente, quindi dall'anticorruzione, quindi dalla Corte dei Conti, no? Sono tutte realtà sulle quali dopo uno va a sbirciare e verificare se effettivamente il procedimento è stato fatto in modo corretto, c'è l'ANAC insomma, che interagisce e così via. Allora cerchiamo di sgravare il dipendente, il funzionario, aiutandolo e cercando insieme di trovare la soluzione più idonea per metterlo al riparo tutti da qualsiasi ovviamente problema che può sorgere nell'ambito della stesura del bando, della procedura e così via. Insomma. Ecco, i molti amministratori che ci seguono e ci conoscono sanno bene questo termine centrale unica di committenza, gli altri ascoltatori magari non conoscono, quindi spieghiamo un po' di cosa si tratta. La CUCCA, no? La centrale unica di committenza, è una piattaforma che si è resa necessaria soprattutto per supportare le amministrazioni locali nel predisporre le misure necessarie per fare il bando. Oggi come oggi ci sono alcune realtà, ad esempio io sono amministratore di un comune, che anche noi abbiamo la nostra centrale unica di committenza e ovviamente facciamo la centrale unica di committenza anche per gli altri comuni che sono limitrofi al nostro. Ma possiamo farlo per 2, per 3 comuni, ma non abbiamo la capacità, la forza e le risorse per farlo per tanti comuni. Il CEV invece ha questa potenzialità, cioè ha la possibilità di rappresentare questi comuni, che attualmente sono più di 40, nel supportarli per fare le gare. Centrale unica di committenza, quindi si va ad individuare un soggetto che sia e che abbia la piattaforma necessaria per fare in modo che l'obiettivo e l'indirizzo che è stato dato dalla politica si possa tradurre in esecuzione dell'opera, quindi creare le condizioni perché ci sia un aggiudicatario. Ecco. È complessa perché la materia diciamo, legata ai lavori pubblici è complessa e quindi si cerca di sgravare il più possibile queste realtà. Lei è presidente da quest'estate, insomma, da Sì. giugno di quest'anno, quindi un nuovo corso per il CEV. Quali sono le sue linee programmatiche per il prossimo futuro per far crescere ulteriormente il CEV? Allora, le linee programmatiche mi vengono dettate dall'analisi di fabbisogni che mi provengono dalla base associativa. Quindi sono gli stessi comuni che mi danno loro gli indirizzi sui quali poi noi ci dobbiamo muovere. Oggi come oggi i comuni ci chiedono in maniera costante supporto normativo, consulenza normativa e soprattutto anche ci chiedono di sopperire alle loro carenze in termini di risorse anche umane. Quindi noi facciamo quello che fanno loro nel proprio singolo, ma noi lo moltiplichiamo per 1100. Faccio un esempio: se mi arriva la richiesta da parte dei comuni di studiare una gara per quanto riguarda l'efficientamento energetico degli edifici e mi arriva questa richiesta da 10, 15, 20 comuni, noi cosa facciamo? Ci creiamo le condizioni per fare la gara. È una gara europea, quindi investiamo delle risorse sia economiche sia umane per creare e fare questa gara, cerchiamo di individuare sul mercato il miglior offerente, aggiudichiamo la gara e poi nel momento in cui il comune ha la necessità, il fabbisogno di fare efficientamento energetico dei propri locali, non fa altro che agganciarsi alla gara che noi abbiamo già fatto anche per lui. Quindi non serve che il comune faccia gara, ma l'abbiamo fatta noi, per cui attraverso una convenzione lui si aggancia alle condizioni di gara che noi abbiamo fatto. Quindi in termini di risparmio di tempo, di risorse e soprattutto anche di burocrazia. Ricordiamoci che comunque tutto questo va a beneficio dei cittadini, perché efficientamento energetico vuol dire meno consumi e quindi si va a incidere ovviamente sui bilanci, insomma, oltre ad avere punti luce magari nel caso di illuminazione pubblica migliori e
ultima generazione, diciamo così. Beh, teniamo presente che risparmio, visto che stiamo parlando di pubblica illuminazione, ho visto i dati che mi hanno fatti vedere l'altro giorno, noi riusciamo a garantire un risparmio del 70% sulla bolletta per quanto riguarda la pubblica illuminazione. E questo va ricaduto sui cittadini che pagano le E questo tasse, va ricaduto sui pagano... cittadini. Poi, voglio dire, il comune ha la possibilità di risparmiare il 70% e di ripagarsi l'investimento. Quindi da un lato risparmia e con il risparmio si paga l'investimento. Questa è la formula, insomma, che non ho certamente inventato io, ma che comunque apprezzo chi l'ha progettata, perché è estremamente vantaggiosa per le pubbliche amministrazioni. Quindi insomma una realtà a servizio degli enti, questo è un po' il punto. Noi non vendiamo prodotti, ci rendiamo disponibili e a servizio apposta dei nostri soci, insomma. Ecco. Va bene, io ringrazio molto il Presidente Tasinato, do appuntamento a voi alla prossima puntata della Piazza Web TV. Arrivederci. Grazie.